Buongiorno, siamo scolari di scuola Carlo Bonafedi in Ajaccio. Siamo 25 scolari in classe di UCP Bislingo. Quest'anno abbiamo studiato il tempo che passa e soprattutto la preistoria. Abbiamo imparato ciò che lui è un archeologo. Qualche sia che cerca e tracce di un passato. Gli archeologi cercano di capire la vita di noi. Cercano a sapere a chi è pica appartiene l'oggetti che l'hanno trovato. Lo posso paragona certi usi di l'epiga preistoria con quelli da qua. Come per esempio a Gugina l'epiga di preistoria e a Gugina d'oggi. Abbiamo lavorato in 5 temi. Per ogni tema, Delphine ci ha presentato un diaporama che spiegava la vita all'epoca preistorica. E poi dopo abbiamo avuto un atelier per fabbricare un oggetto come se non eravamo uomini preistorici. Qui Calcofort abbiamo lavorato di nuovo a 95 atelier con Vincent e Aurel. E poi con Marie-France e Hervé abbiamo avuto una presentazione di ciò che è l'archeologia sottomarina. Per principiare ecco il primo tema. Spiazzamenti, modi di gampa, abitazioni. In 2 gampawa a un neolitico. E muri su un paleolitico da meno 3 milioni d'annate a meno 12.000 non so a Cristo. L'uomo preistorici erano nomadi. Campavano fora. Si giocavano di periodi e grotte che li trovavano nella natura. Cambiavano di luogo secondo gli animali, il tempo, eccetera, eccetera. Le piante hanno sito d'abitazione è stato trovato a Kenya. E più di 2,4 milioni d'annate. In Francia le più belle tracce sono state trovate in terra amata in Nizza e in tutta Val di Nord in Pirenei orientali e datano di meno 400.000 anni. Ma in Corsica non si è mica trovato tracce di uomini all'epoca del Paleolitico. I primi uomini che sono venuti in Corsica erano pescatori che stavano vicino al mare. Erano nomadi, stomi venivano dalla penisola italiana. Non conoscevano né l'agricoltura né l'allevamento di animali. E le case sono agroti naturali sotto la rocca che sono chiamati tavoni. Era tra 8.500 e 6.000 Cristo. Il Mesolitico in Corsica sono sempre nomadi. Campano di guerra, di pesca, di raccolte di frutti di mare, di caccia. Perciò chi ha carne per più mangiavano prolagus sardus. I arnesi erano semplici. Erano pietre di Petralbula e di Riulida. Ste pietre erano sopra piazza. Tra 6.000 e 3.000 annanzi a Cristo già sedentarizzazione. Come cambiano il suo modo di campare. Fanno l'agricoltura e cominciano l'allevamento degli animali. Loro scambiano. L'uomo campano in comunità. Costruiscono paesi.
Certi si facciano cabane circolari di 3 metri di diametro. Cu Delfin abbiamo costruito cabane di un neolitico. Le nostre cabane sono più lunghe. Così abbiamo visto come si faceva l'epica con materiale che gli hanno sopra piazza. Per fare cabane preistoriche abbiamo pigliato a terra rossa con appena d'acqua. L'abbiamo messo davanti a una placca che voleva appoggiare. Abbiamo messo le pietre e dopo abbiamo pigliato i pezzi di legno. Dopo ci voleva liare tutto con la paglia. Per compiere abbiamo fatto il torci e l'abbiamo messo davanti alla paglia. Per fare il torci ci vuole la terra rossa, l'acqua e la paglia, ci vuole la buligambe. Ecco le nostre cabane. In qualche fordino abbiamo lavorato nella sedentarizzazione. In Vincent e Aurel abbiamo potuto costruire una maquette di un sito d'abitazione fortificato. È un sito d'abitazione di Filitosa in Corsica. Ogni gruppo ha partecipato a sta realizzazione scasso in pietre, elevazioni in torci, legno. Per costruire sta macchietta abbiamo dovuto scegliere pietre per pietre. Gli uomini di un neolitico riflettivano assai per essere ben piazzati e per essere protetti. È così che queste abitazioni fortificate erano costruite. Ora abbiamo da parlare di nostro secondo tema. I stili, la metallurgia e il vogue. I primi uomini adoperavano arnesi semplici come bastoni, pietre. Gli uomini preistorici usavano arnesi, ancuselli, una maestreggiano mica il vogue. Il vogue è ammaestrato da poi 400.000 anni. In Africa, Homo habilis è il primo uomo a fabbricare arnesi in pietra tagliata. Dopo, Homo erectus sviluppa e migliora starnesi, faglie o doppio taglio o un doppio faccia per tagliare a carne, faggi rasoi e lance seghe. Homo sapiens diversifica anche di più i suoi arnesi, diventano più piccoli e più precisi. Cro-Magnon, un Homo sapiens come noi, è adattato a uso ampio e trove soluzioni. Inventa azagali, il propulsore, l'arpone e l'acqua. Possiamo rammentare che il Paleolitico è l'età della pietra tagliata. Il Neolitico è l'età della pietra allisciata. In Corsica, i primi uomini che sono giunti erano nomadi e adoperavano arnesi semplici. Tra 6.000 e 3.000 a.C., quando l'uomo diventa sedentario e con la domesticazione delle piante appaiono altri arnesi come la valigia, la macina, la muletta, e di nuovo e punte di frecce. Questi arnesi sono stati ritrovati accanto alle case. Gli arnesi sono fatti con la petralbola e la riolita che si trovano in Corsica, ma di nuovo con l'ottidiana e la scaglia che si trovano mica. Si faceva il commercio con la Sardegna e il continente per fare bene in Corsica. In Corsica sappiamo che il vogue è utilizzato da poi 10.000 anni. In sepoltura della zona di Bonifacio, una ziglia è stata trovata. La ziglia è un cerchio
di Petr drantu c'era garbone. Delfin c'ha mostratu e due tecniche per accendere il fuoco. A tecnica a percussione. Per la tecnica a percussione c'è a scaglia picchiata con minerali di farro per avere a galugina. C'è di no l'esca per avere a viare e l'erba secca o a baia per ottenere un bel fuoco. A tecnica a frizione. Per la tecnica a frizione c'è due pezzi di legno che sono strufinati. È un bruato, ma non l'abbiamo mica fatto, è veramente difficile. Ora, vi presentiamo un studio che abbiamo fatto con Vincent e Aurel. Abbiamo fatto un ratatoio. L'abbiamo fatto con una pietra, scaglia, ossidiana o petralpula. Un liame vegetale, l'incolla animale o vegetale e un manico di legno. I stuoi servivano a parecchie cose nella vita d'ogni giorno. Per tagliare belle, per tagliare la roba da mangiare, per tagliare l'erba, per fabbricare oggetti e di no per l'arte. Il nostro studio, il ratatoio, ci ha aiutato per fabbricare una stanza come se erano uomini preistorici. Qui guiderete appena più tardi e con il nostro terzo tema, mangiuscolo e vantiera. I primi ominidei mangiavano vegetali, radiche, erba, granelli e forse insetti e animalotti. Più tardi mangiavano carne, pesce, vegetali, frutti e le sue attività sono in giro a pesca, a caccia e a guerra da poter mangiare. Al Neolitico ci sono i cambiamenti importanti, quasi sedentarizzazione. Ci sono i cambiamenti di vita e i cambiamenti dell'alimentazione. L'uomo inventano oggetti nuovi come la ceramica da poter tenere le robe e le sue mangiusca e di nuovo le raccolte di farina, il latte e l'acqua. Con Delfin abbiamo imparato a fare un vasetto con la terra rosa. Questi vasetti erano decorati con dita, con bastoni o con conchiglie. Queste conchiglie si chiamano cardium e così si parla di lepiga cardiale. Ci sono due maniere di fare un vasetto. O facciamo un rouleau e si fa un vasetto, a tecnica a colombino, o si fa in la motta mettendo un ditone dentro la motta e allargando il tavone di dentro. Con Vincent e Aurel abbiamo fatto una sporta. Ogni gruppo ha realizzato una sporta. Abbiamo lavorato il legno e i vincoli. Questa sporta ci ha aiutato dopo per tenere il grano, quando abbiamo voluto fare la cucina preistorica. Per fare le nostre sporte, i fondi erano già approntati. Abbiamo partecipato di nuovo a un atelier di cucina preistorica. Abbiamo fatto torte preistoriche. Ci siamo rammentati come l'uomo del Neolitico mangiavano e di nuovo come si faceva il fuoco. L'uomo del Neolitico facevano gogge a sua mangiusca, a sua carne, ma di nuovo ciò che veniva dall'agricoltura. Si faceva a gugliera di grano e dopo si faceva a farina grazie a betra maginella e a muleta. Abbiamo provato a immaginare granelle di ricella. Era difficile. Abbiamo stradiato, ma abbiamo ottenuto appena di farina. Ci siamo detto che non ci voleva mica essere pressati per mangiare l'epica di un Neolitico. Abbiamo aggiustato appena d'acqua alla nostra farina. Abbiamo bulligato e abbiamo ottenuto una pasta. Abbiamo sciacquato le nugelle che
erano in sport a caia movata. Abbiamo pistato vrut e l'abbiamo aggiustato a nostra pasta di farina di rigella. Dopo aver acceso un fuoco all'uso preistorico, abbiamo posto gogge e le nostre torte tenendo una pietra sopra a ziglia. Quando le nostre torte erano cotte, abbiamo aggiustato un mele che era in un caravone di terra rossa e ci siamo campi. Era un delizio. L'indomani siamo stati ricevuti alla cucina di Linguardelli. In 200 e a squadra ci hanno mostrato come si lavora oggi. Ora possiamo fare un paragone tra la cucina di l'epoca di un neolitico e la cucina di l'epoca d'oggi. Abbiamo fatto uso con gli stessi ingredienti che le nostre torte preistoriche: frutti secchi, farina, acqua, mele. Qui di noi ci siamo campi a cucinare canestrelli, pane spese e altri delizi. Ecco qualche ritratto. Un nostro quarto tema è quello di vestiti e l'ornamento a preistoria. Le materie utilizzate hanno conosciuto un'evoluzione veloce. Per fare tessitura ci siamo giocati di ugilaggio. Ci ulia intreccia i fili di lana. Iso due insiemi differenti di fili. Ci ulia passa una volta in giù e una volta in su. In un senso e in l'altro senso. Ci siamo fatti vestiti di lino. Ecco come potevano essere i vestiti a un neolitico. L'abbiamo messo per un nostro carnevale preistorico. Ecco il nostro ultimo tema: l'arte e il megalitismo. Andando a un muro. Abbiamo fatto disegni preistorici. Con delfino abbiamo fatto riproduzione di stampare di terra rossa. Abbiamo fatto viso. Abbiamo presentato un'arma. Ecco i nostri stampare. Con calcofor abbiamo fatto una stantara maior. Sa stantara si chiama George. La stantara George si trova in Vilitosa. La nostra riproduzione di George è in nostra corte di ricreazione. È alta di 1,30 m. Si può pensare che stantare dobbiano avere un ruolo particolare. Per fare George, ogni gruppo ha avanzato un lavoro con i rattatori che abbiamo fatto. Abbiamo appuntato i disegni di Avaccia e di Uspin. Abbiamo lasciato per provare ad ottenere una stantara a più simile possibile a George. Abbiamo piazzato la riproduzione di George nella nostra corte di ricreazione, di maniera che la fiera di sempre uliante, come le stantare di preistoria. Sarà una stampa di un nostro passaggio in scuola Bonafede. Abbiamo fatto una magnifica sortita in taverna. Ci siamo campi. Abbiamo potuto fare una bella spaziata in taverna.
Nanta o gamino, fizemos piantade. Per firedia una riproduzione di una cabana di un neolitico. Questa cabana è stata fatta da un gruppo di giovani Cugu e Lera. Hemos possutto eri ciò o cleionage. E quando le branche sono intrecciate. Hemos visto di no a baia, nanta o detto e o torci. Dopo hemos continuato a nostra passeggiata. Hemos visto una stantara. Una stantara di un neolitico. Eccola qui. Dopo siamo andati a bere un castello di un neolitico. Marie-France e Hervé ci hanno fatto una bella presentazione dell'archeologia sottomarina. Ci hanno mostrato un materiale per poi cercare il mare. Ci hanno mostrato i scambi che c'erano all'antichità. Gli oggetti trovati mostrano che si faceva il commercio. Abbiamo visto che c'erano pareti forme d'anfore. Secondo ciò che le contenevano olio, salamonge, vino, eccetera.